Andiamo a prendere tutti i player Mettiamoci in prima persona Come faccio a mettermi in prima persona mentre guido? Si è ripremuto L2 mi fa frenare Oh mio dio signori Oh mio dio vedo le tue gambe Vedo i miei muscoli Mamma mia Guidiamo in prima persona vediamo se riusciamo a trovare qualcuno Siamo in 17 rimasti signori Stiamo vincendo Signori è successo un disastro Questa è la nostra fermata Grazie di aver viaggiato con Italia No come non detto ci siamo rimessi in piedi Spingete siete uomini muscolosi Spingete la macchina Ci stiamo muovendo Ma cosa succede? Ma ci siamo bloccati completamente Ma c'è Brian che spinge Capore dove hai dargli una mano? Aiuto Stanno andando avanti Stanno andando avanti Continuate così Siete fortissimi Ce l'abbiamo fatta signori Ce l'abbiamo fatta signori No signori Signor Brian si metta sotto le ruote Sono tutto pagato Sbarro in retromarcia Non mi fa niente L'avanti ne in destra Uga buga Uga buga Mi rompo il pupido Adio macchinino